I wish you a Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas! And a Happy New Year! Nein! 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 Già fatto? Forza ragazzi, ci vuole qualcosa di più originale. Al mio segnale, scatenate l'inferno. Mi dici, pedala con noi, se sei un ardito, puoi andare dove vuoi, a maggior ceppotti. Ovviamente si vede, la salita ti aspetta, è un'azienda di cuore, con una nuova bicicletta. Tanti auguri, buon Natale, buone feste. Bravi! Che avete fatto? Buon Natale! Buon Natale! Grazie! Grazie! Applaus Grazie! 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 Grazie!